Giuseppe, ti dispiace se vado a salutare dei miei amici? No, vai, vai, però sbrigati, fra dieci minuti voglio andare via Dai Susan, vieni anche tu No, vai te Marina, io dopo tanti anni non so che dire Ciao Luca Ciao Ma come, non ti ricordi di me? Come no? Sai che ti trovo bene? Anche tu stai bene Quando è che sei arrivata? Riparto stanotte, andiamo in Spagna, a Torremolinos Ah, fantastico Io preferisco la corsa Ok, ok Certo Beh, adesso vado, c'è mio marito che mi aspetta al tavolo Mi ha fatto piacere vederti Anche a me Ciao Luca, ciao Felicino Ciao Stella Ma chi è quella lì? E' quella Marina di Napoli, quella col fratello imbranato, ti ricordi? Chi? Quello che portava a Rogno? Esatto Madonna che figura Marina Ma chi è? Una tua amica? Ma quale amica? E' una che si è trovata vent'anni fa? Pisalove! Ehi, sei sempre il solito romanticone Oltre ai fratelli Carraro, chi viene ancora al forte d'estate è selvaggia Non sta più con Gianni E' sposata, separata E convive da tre anni con un negoziante di macchine di pistoio Gianni viene una volta ogni tanto alla capannina Ora fa il giornalista Non si è mai sposato perché dice che non ha ancora trovato la donna giusta Ti non demorde invece? E' Adriana Continua a frequentare solo ed esclusivamente ragazzi Oh, ma cos'è ti vergogni di ballare con una della mia età? No, che c'entra? I lenti non mi divertono Come pensare che all'epoca mia i lenti andavano forti? Ma che ne so, vedi, era per stabilire un contatto umano O non lo so, forse si cominciava di più, ma andavano forti Sai una cosa, mamma, sei tu che sei forte E tu non sai ballare i lenti Mamma, ma com'era l'epoca tua? Ma, che ne so, era diversa Diversa come? No, non so Ci batteva il cuore Eh sì Mi sembra di ricordare che ci batteva il cuore Signora, è per lei Questo biglietto vale per tutte le lettere che non ti ho mai scritto A proposito, sei sempre la più bella Luca Partire su un altro, andar lontano Un lampo negli occhi, ciao D'accordo fa male, ciao Ma tu Dentro di me non muori più Insurra, celeste, nostalgie Qualche parola affettuosa, un po' poco però Per noi forse no Amore mio, grande amica mia Cara, celeste, nostalgie Un'ora, un giorno Una vita Che cosa vuoi che si?